let's go! Bella a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video dove sono macchia di fiducia, ci siamo su un gioco bellissimo, se parte Allora Io già non mi ricordo come si chiama C'è un problema Io Non c'erano Testa di cazzo Questa è safigata E' un po' buio Comunque vi volevo dire Perché sono ritornato a fare i giochi di Slendrina? Ah giusto, questo qua si chiama Slendrina X Lo mette in descrizione il nome Chi l'ha fatto e dove lo potete installare Diciamo così E' un gioco per comunque Android Mi è capitato di parlare con un mio amico Ehm Che Ma ti ricordi quando giocavamo a Slendrina Ehm Scrivete like se Cioè mettete like se volete Se volete Se volete la facecam Porca puttana Fezza di merda Mi ho fatto cagare a puttos Ecco Ti ricordi io lo vorrei giocare Io no Io no Anch'io lo vorrei giocare Infatti io mentre riguardavo i miei vecchi video di un mese fa Un duo con quattro mesi fa forse anche di più Credo che fosse di più Ho detto vabbè dai Ehm La developer ha fatto questi giochi carini Di ricorda ho detto ma Che bei tempi conci giù Porca puttana Sapete ragazzi si stava anche meglio con Si stava con No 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 Raga mi sto cadendo sotto Puttana Eva Tu madre Zoccura Non lo so che devi uscire di quattro Comunque in questo Comunque vabbè alla fine Su cui lì scorso Vabbè diciamolo Non va a me mi sembra figo Vorrei rigiocarli giocarli e questo posto il mio amico qua diceva ma voler giocarli allora anch'io guardando i miei vecchi video su slentrina che facevo tipo The Cellar The Cellar 2 dicevo ma dai alla fine dai ci rigiocherei dicevo che bei tempi quando mi prendevo i cavoli di merda io dicevo quando vedevo i miei video e allora ho voluto rigiocare sti giochi dai perchè non giochiamo a questo qua che non mi sembra di averlo mai portato sul canale e sono qua a farci il video appunto ecco ho già cambiato idea su voler rifare i giochi della Divi Looper porca merda mi sono preso di farlo affunculo tua sorella dovete capire che io sono passati ormai è passato tanto tempo da quando ho giocato in un gioco della Divi Looper che serve la Divi Looper ha creato tutti i giochi di slentrina compreso questo qua e ha creato anche Granny e uno slender ma forse no li sono rimane forse ma forse non erano accreti comunque sopposono mi sopposono mi sopposono di quei cagoni ragazzi ma che cazzo perché sta forte non l'ho aperta io ma anche qui ok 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 E' arrivato il ragno lui Eh si Quanti cazzo ce ne sono Cosa avevo mai saputo prima No ragazzi io ce l'avevo già giocato sto gioco Un anno fa l'avevo già giocato Ma che dico più di Quanto anni fa quando lo giocai Non mi ricordo bene ma non c'era Ah un ragno non c'era E non c'era nemmeno la porta blu Infatti non mi ricordo nemmeno se si possono Se nemmeno Non mi ricordo nemmeno la porta blu Non mi ricordo nemmeno la porta blu Ma si mi salta forse E' la frase che sto tutto cago sotto Mi cago sotto veramente Sto veramente cagando sotto E' ne sono Ando No raga Prima non ne ero sicuro mai Se ne sono certo L'hanno sicuramente aggiornato Raga l'ho aggiornatissimo E' bellissimo Raga Io volevo portarvelo al gioco base Me l'hanno aggiornato C'è un sacco di cose anche meglio Perché un sacco di cose non le so nemmeno Che io fio di tutto Che cazzo Ti chiudi Grazie Oh due chiavi Mi siamo buoni inizio Ok le anglie che va Qua ci sono ancora i ragni Non c'è una minchia Buono Vaffanculo figa di puttana Ma adesso sto a volte però non me l'hai fatto Mi sto cagando sotto Ti vedi Guarda che dico che puttana Ah vedi E' utile sta cosa Guarda che qua dove cazzo siamo Qua ci dovrebbe essere le schierette Siamo tornati qua Volevo con voi Dove essere questo Qua Queste cose qua non c'era La scorsa la scalinata c'era Ma i libri no Ma cacca Ma cacca Visto che cagano sotto Non poco Lo dico Eccolo Eccolo Tanto quasi Una chiave Guarda che Non capite che cazzo ci vuole qua ragazzi Dovrei trovare qualcuno addosso raga Poi ci sono quanti Occa bro Io lo sapevo io Che c'era E' vero che c'era E' vero che c'era E' vero che c'era Ma c'era Quando? Non voglio vedere Dove arriviamo Il piano qua C'era Cacca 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 cazzo guarda su guarda apre la porta e ti mancarvi concludo qua il video di slendrina perchè veramente non so da fare comunque il gioco si chiama slendrina x se lo volete installare è gratis noi ci vediamo in un prossimo video